C'è la ventola, andiamo a giocare! Bambini, non posso! Devo fare la pancina! Poi è il mio canto, vieni! Va bene! Ci abbiamo qualche mano? No, non mi piace! Io non voglio giocare con le gambe! Bambini, mettiamoci dal corpo, vediamo! E se giochiamo a Ciro Sondo... Che cosa è? Ma non lo sai, io sì lo so! Adesso vi spiego, ci prendiamo delle mani, sceliamo tutti insieme! Ciro, Ciro Sondo, come bello il mondo! Ci sono tanti bambini, i fiori e gli uccellini, e l'acqua della ponte, e l'erba e tanti frutti, il mare c'è per tutti! Il cielo e la terra, tutti su per terra! Buona! Giori e l'erba! Atenzione! Guardate! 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 Aglierete da qui! Non puoi andare in più! E tu giocando a lavorare! E tu giocando! E tu giocando! E tu giocando il calcio che puoi da parte. E io voglio un' divertente e per la prima cosa, che hai! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti.